Tu vuoi prendere? Codolette? Sì, certo! Che la voglio! Anche se siete, avete già tre figli Anche se avete già tre figli Accetta come sposo, Santi Li potete sposare Perché vi ho i microfoni? Perché si ridendo? Sì, l'accento Meno male Meno male Bene Ora, dite se volete stare per la vita Tutti uniti Signorina Lorenzio Santiglian Signor Cotoletta Oppure Lorenzio Per gli amici, Lorenzio E tutti i parenti che sono qui uniti Certo che lo voglio, lo voglio Abbiamo pizza, cotolette e gay neutro Sì, gay neutro No, che cosa? Cosa vuoi? Mi spostemi qua, baciami Ma, no, no Sì, lo accetto Sì, sì, lo accetto Oh mio Dio L'ho accettata Sì Lorenzia All'Alegrì Limonia Sì